Siamo nel 46 a.C., alla fine della seconda guerra civile. Pompeo è stato sconfitto in Grecia nel 48 a.C. da Cesare, la sua testa, offerta come dono ospitale a Cesare stesso, da Tolomeo XIII, sovrano d'Egitto. Gli ultimi seguaci di Pompeo, tra cui il figlio, Sesto Pompeo, tentano di resistere allo strapotere del neodittatore. Cicerone, che aveva appoggiato Pompeo, si trova in questo momento a sostenere la difesa di un pompeiano, Marco Claudio Marcello. Costui, dopo la sconfitta in Grecia, si era rifugiato nel l'isola di Lesbo. Cicerone, facendo appello alla famosa clemenza di Cesare, chiede che a Marcello sia concessa la possibilità di rientrare a Roma, ma non si limita a questo. Esorta infatti il nuovo padrone di Roma a non infierire sugli avversari e a dedicare tutte le sue energie alla riforma della res pubblica e alla pace. Cicerone si rivolge direttamente a Cesare. Quali sono state le conseguenze delle guerre civili per la res pubblica? Per Cicerone, res pubblica quassata est. Lo Stato è stato sconvolto. Et multa ornamenta dignitatis et presidi stabilitatis sue perdidit, e ha perso, perdidit, molti elementi del suo prestigio, dignitatis, e le fondamenta presidia della sua stabilità, stabilitatis sue. A Cesare il compito di risollevare le sorti dello Stato. Omnia sunt excitanda tibi uni, traduciamo alla lettera. Tutte le cose, omnia, devono essere risollevate, sono da risollevare, omnia sunt excitanda tibi uni, da te soltanto. Perfezioniamo la traduzione. A te solo, Cesare, spetta il compito di rimettere in piedi tutto. Che cosa bisogna ricostruire? Cosa deve fare Cesare? Cicerone lo precisa. Tibi constituenda iudicia, da te devono essere riorganizzati i tribunali, cioè a te spetta riorganizzare l'amministrazione della giustizia. Tibi revocanda fides, sottinteso est, da te deve essere ristabilita l'affidabilità, cioè a te spetta ristabilire la sicurezza dello Stato. Tibi comprimende libidines sunt, da te devono essere repressi i comportamenti sfrenati, il malcostume, cioè a te spetta reprimere gli eccessi del malcostume.